Hai il dorso piatto e rigido? Dolore fra le scapole e respiro bloccato? Vediamo in questo video cosa fare. In questo video vediamo cosa fare per il dorso piatto. Il dorso piatto è un atteggiamento posturale che si è creato nel tempo a causa di varie problematiche, come per esempio artrosi, listesi, schiacciamenti vertebrali o altri fattori che hanno portato la colonna a perdere le sue normali curve fisiologiche. Nel dorso la normale curva è cosiddetta cifosi, cioè è una curva convessa. In questo caso nel dorso piatto questa curva si è rettilinizzata e probabilmente in questo caso anche le altre curve della colonna vertebrale sono andate ad alterarsi. Quindi ci troveremo di fronte a una schiena molto dritta, visibile anche a occhio nudo, con meno effetto ammortizzante, più rigidità, poca flessibilità e in questo caso anche i carichi verranno assimilati in modo diverso, arrivano proprio in modo diretto sulle vertebre, sui nostri dischi vertebrali e quindi questo nel tempo potrebbe portare a delle problematiche. È molto importante fare esercizi per riacquistare nel limite del possibile le curve fisiologiche. Ci troveremo di fronte a una schiena dritta, molto rigida, che andrà accompagnata anche per quanto riguarda la respirazione, perché il diaframma legato alla gabbia toracica, legato alla schiena, si troverà contratto anch'esso in ispirazione. Quindi adesso andremo a vedere esercizi di stretching, di mobilità e di respirazione. Prima di tutto faremo un esercizio di mobilizzazione e di automassaggio con l'ausilio di questa pallina morbida, può essere anche una palla di spugna o la palla da Pilates, e anche con il rullo, ho detto anche foam roll. Vediamo, possiamo prendere un cuscino per appoggiare il capo, la palla la mettiamo al centro fra le scapole, quindi nella zona del dorso. Ci mettiamo distesi in posizione supina, pancia in alto, e la palla la sistemiamo fra le scapole, al centro tra le scapole, proprio sulla colonna vertebrale, nella parte dorsale. Poi mani alla nuca che sostengono il capo e poi piano piano andiamo a scendere fino ad appoggiare la testa e le mani sul cuscino. Se il cuscino è troppo basso lo possiamo anche piegare o prendere un cuscino più alto in base alla vostra mobilità della schiena e del dorso in particolare. Se mantenere le spalle così aperte è doloroso, perché potrebbe essere una conseguenza, allora andiamo a unire, avvicinare i gomiti. Piano piano poi respirando l'obiettivo sarà quello di aprire e ritrovarci in questa posizione. Le gambe sono piegate, i piedi ben appoggiati a terra e andiamo a basculare un pochino il bacino. Cosa vuol dire? A fare un po' di antiversione e retroversione del bacino, quindi il pube scende e si crea l'arco sotto nella zona lombare. Inspiro, espiro, schiaccio, appiattisco questo arco nella zona lombare, stringo un pochettino gli addominali e porto il pube verso l'alto. Inspiro, espiro, andando a mobilizzare il bacino, questa zona bassa della schiena. Contestualmente andremo a massaggiare con la pallina la zona dorsale. Se la posizione delle braccia, come sono le mie in questo momento, vi dà fastidio, possiamo anche abbassarle e lasciarle rilassate lungo i fianchi con il palmo verso l'alto, in modo che le spalle siano bene aperte. E continuiamo il nostro movimento, ante e retroversione, respirando. Inspiro, allargo bene la gabbia toracica, espiro, sento che le coste si chiudono un pochettino. Posso anche appoggiare le mani sul costato e sentire il movimento. Inspiro, espiro. Ok. E continuo, lo ripeto 20-30 volte finché non ho massaggiato bene e allentato le tensioni sul tratto dorsale. Poi scendo, posso anche rotolare su un fianco, scendo dalla palla e sento già i primi benefici.
Stessa cosa possiamo farla con il rullo, questo è un po' più rigido, quindi forse un po' più doloroso e è giusto farlo in un secondo momento, in un secondo step. Ve lo mostro, stessa posizione, appoggio le scapole sopra il rullo, sostengo il capo con le mani incrociate dietro la nuca, i gomiti aperti il più possibile, sollevo in questo caso il bacino contraendo un pochino i glutei e vado a massaggiare scorrendo avanti e indietro sul rullo e massaggio il mio tratto dorsale, scapolare e respiro. Può essere un po' doloroso, ma anche molto piacevole. Dipende dalle tensioni che abbiamo in questo momento mentre ci massaggiamo. Ok, ritorno, appoggio e salgo piano piano, mi accompagno e salgo. E questi sono i due attrezzi che possiamo utilizzare. Un altro esercizio che possiamo fare sempre con la palla fra le scapole, ci riprepariamo, sistemiamo sempre il cuscino in modo corretto, in modo da non avere la testa troppo inarcata indietro, troppo iperestesa, ma il collo in posizione naturale, il bacino appoggiato, i piedi appoggiati. Ok, possiamo fare dei movimenti con le braccia portandole oltre il capo e espirando. Il bacino in questo caso rimane in posizione neutra, né avanti né indietro, posizione neutra, rilassato. E le braccia fanno proprio tutto il giro in apertura dietro e ritorno fino a toccare il pavimento con il palmo della mano. Tutta l'escursione, dietro appoggio il dorso della mano. Quindi mi muovo su questo piano come se volessi toccare il soffitto e poi il pavimento. Inspiro, espiro. Piano piano, in questo modo, viene massaggiato il tratto dorsale dalla pallina. I movimenti possono essere diversi, anche incrociati su questo piano orizzontale. Ogni volta cambio l'incrocio, la sinistra sulla destra e la destra sulla sinistra e ritorno in apertura. Ultima cosa, posso portare le braccia a candelabro, quindi piegate a 90 gradi rispetto alla spalla e i gomiti, in questa posizione, e vado sempre in questa direzione, verso il soffitto, appoggio il dorso della mano, salgo e appoggio il palmo. Se non riesco a fare l'escursione completa, non importa, mi fermo anche qui, fino a dove posso, respirando e lasciando cadere il più possibile le mani, fino a dove posso, senza sentire troppo dolore. Mi fermo se avverto fastidio e se posso completo il movimento. Inspiro, allargo le coste come abbiamo fatto prima, espiro, devo sentire il movimento della colonna, della colonna vertebrale e della gabbia toracica che si muove. Inspirazione e in espirazione. Inspiro dal naso, espiro dalla bocca e rilasso completamente. Scendo dalla palla e risalgo lentamente sul fianco. Questo esercizio ha l'obiettivo di mobilizzare tutta la colonna vertebrale, ma in questo caso ci concentriamo di più sul tratto dorsale. Ci dobbiamo posizionare in quadrupedia, quindi mani sotto le spalle e ginocchia perpendicolari sotto il bacino, sotto l'anca. Dorso del piede appoggiato, rilassato. Vado a inspirare portando la testa verso l'alto, lo sguardo avanti e ricreando un pochino la curva della zona lombare. Inspiro, espiro. Porto il dorso verso l'alto, come se volessi spingere qualcosa verso il soffitto,
e vado a contrarre bene gli addominali risucchiando l'ombelico. Ripeto, inspiro, ricreo l'arco lombare portando l'osso sacro in alto, espiro, l'osso sacro scende, il dorso sale, contraggo gli addominali, dentro l'ombelico, spingo con le mani contro il pavimento e spingo bene le scapole verso l'alto. Ritorno. Ripetiamo più fluido, inspiro, espiro, inspiro, espiro, spingo con le mani e vado a mobilizzare tutta la colonna vertebrale, dal tratto cervicale fino all'osso sacro, concentrandomi bene sul tratto dorsale fra le scapole. Spingo e stop. Ripeto 15 volte. Andremo a vedere adesso un paio di esercizi per rinforzare l'addome. Nel caso del dorso piatto si tende infatti ad avere una postura molto dritta e quindi con una perdita del tono dell'addome. Andando a tonificare l'addome cerchiamo di ricreare questa cifosi fisiologica che sarebbe naturale nella parte del dorso. Adesso andremo a fare un crunch, cioè andiamo a lavorare sugli addominali. Quindi sollevo la testa, aiutandomi con le braccia e fuori l'aria. Stringo l'ombelico, gli addominali, l'ombelico dentro e cerco di appiattire la zona lombare, quindi retroversione del bacino come abbiamo fatto all'inizio. Inspiro, apro, espiro, chiudo. Fuori l'aria. Non andiamo a chiudere troppo il collo in questa situazione, ma manteniamo i gomiti aperti il più possibile, il mento che sale e non si schiaccia sullo sterno, ma rimane alto, lo sguardo avanti alto e fuori l'aria. Stringo la pancia e apro. Stringo la pancia e apro. Ogni volta apro, scendo, apro bene il petto, sento la pallina fra le scapole, leggermente più alta delle scapole. Tra le scapole e il collo la devo sentire. In questo esercizio respiro e fuori l'aria. Rotolo e ritorno. 20 volte, se posso, lo ripeto per 2 serie. Sempre in posizione supina ci prepariamo con le gambe piegate e i piedi ben appoggiati, mantenendo le mani sulle ginocchia, piano piano, facendo forza sull'addome, andiamo a scendere per appoggiare la colonna al pavimento. Una vertebra alla volta, lentamente iniziamo a scendere e ad espirare. Prima inspiro, espiro. Lentamente appoggio tutte le vertebre a terra. Volendo posso usufruire anche del cuscino se necessario, se non lo posso togliere. Poi, questa volta non vado a portare le mani alla nuca, sistemo il capo come se ci fossero le mani, porto l'attenzione, la concentrazione sull'addome, risucchio l'ombelico, stringo forte gli addominali e porto le braccia avanti. E poi mantengo cercando di fare la curva dorsale. Espiro e ritorno, appoggio. Salgo, espiro. Accentuo il più possibile la curva dorsale. Chiudo un pochettino il mento avanti, lo sguardo in avanti. Posso aiutarmi con le braccia, è come se qualcuno mi tirasse per le mani e mi volesse portare su seduta. Espiro, accentuo la curva e ritorno, espiro e scendo. Continuo e lo ripeto per 20 volte, posso fare da 1 a 3 serie. L'ultimo esercizio che andiamo a vedere per lavorare sul dorso piatto
E questo, abbiamo bisogno di un cuscino, sempre dove appoggiare la testa, e ci dobbiamo posizionare in ginocchio di fronte al cuscino. Benissimo, adesso appoggiamo prima le mani laterali e poi appoggiamo la testa sul cuscino, ma non la fronte, appoggiamo proprio il centro della testa. Ve lo mostro e poi ve lo spiego. Eccoci qua, adesso ve lo spiego perché dobbiamo andare proprio a fare un rotolamento appoggiandoci al centro della testa, portando il dorso delle mani a terra e le braccia rilassate in avanti, sollevando il bacino, come avete visto, andiamo a rotolare in avanti, ricreando il dorso curvo, ok? Quindi ricreando questa normale cifosi nella parte dorsale. E ritorno, lo ripeto 4-5 volte respirando e poi ritorno in posizione. Posso ripetere poi l'esercizio se non gira la testa, se tutto va bene, posso ripetere l'esercizio una seconda volta ancora per 3 o 4 ripetizioni. L'importante è rilassare bene le spalle, le braccia e il collo. Lo rivediamo insieme. Mi appoggio, rilasso e vado. E torno srotolando la colonna e rialzando per ultima la testa. Qualche secondo perché potrebbe girarvi la testa, fate un bel respiro e stop. Se vuoi una vita sana, resta aggiornata sui miei contenuti, seguimi e iscriviti al canale. Se il video ti è piaciuto metti un like e fammi sapere nei commenti come stai. Ciao!